Chi t'ha detto di farlo? No, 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 no Tira via quella plastica, tira la via Tira via, tira via Chi t'ha dato il permesso di farlo? No, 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 papà, allora stai T'ho detto che... Ma stai scherzando un tatuaggio tu Eee, bello a tutti ragazzi, sono Rimoldigno E oggi siamo qua, raga, in un video veramente, veramente assurdo, raga Siamo tornati finalmente con la serie degli scherzi, raga E oggi la vittima sarà ancora mio padre, raga No, oggi l'ho combinata, l'ho combinata O l'andrò a combinare veramente, veramente cattiva Allora, in molti di voi avranno già letto il titolo E anche la copertina Quindi cosa andrò a fare, ragazzi? Mi sono fatto fare sulla spalla Cioè sul mio braccio Adesso che a parte che è mezzo bronzato, mezzo no Guardate, raga, un lama di Fortnite Adesso un po' sbiadito, ma prima era tutto bello E raga, eee, eee, un lama di Fortnite Andrò a ricoprirlo con la pellicola Eh, trasparente per farlo sembrare un tatuaggio vero E ci metto su un po' di pomata a casa Una pomata, metto un po' di sapone, non so Per far sembrare tutto Chiamerò mio papà qua per registrare un video con me E durante la registrazione, visto che il braccio è di qua Poi a un certo punto lo fermerò e gli dirò Guarda papà, c'ho da dirti una cosa E ho fatto il tatuaggio Ragazzi, lo impazzisce Vi giuro, raga, impazzisce Io non vedo l'ora di fargli neanche questo scherzo Lasciate un like per supportare questa serie Iscrivetevi al canale in tantissimi, raga Mi raccomando, like e iscrizione E condividete il video a tre vostri amici Mi raccomando, se avete condiviso il video Scrivete fatto qua sotto nei commenti Inoltre, ragazzuoli, ho nascosto ancora una mia piccola foto In una parte del video Chi la trova, raga, vince E lo vado a seguire su Instagram Mi chiamo Rimoldini Andatemi a seguire anche lì Quindi, ragazzotti, la nascondono nella parte del video Ditemi a che minuto è nei commenti Dai, ragazzuoli, andiamo a preparare lo scherzo Vado a sigillarmi e tutto Poi lo chiamo qua per registrare il video Iniziamo una partita normale E poi lo fermo per dirgli una cosa Dai, boys Bella, raga E bello a tutti, ragazzi Sono Rimoldini E oggi sono qua con mio papà Finalmente di nuovo sul canale, raga Lo aspettavate da tanto Siamo in una partitozza normale, papà E oggi ti ho portato perché andremo a fare Una cosa particolare io e te Ovvero, io faccio tutto quello che mi dici tu su Fortnite In particolare ogni kill che faccio io Ti do questa volta per farti ripagare Un euro a te, va bene? Non è tanto Non è tanto però Cerca di impegnarti e cerchiamo di vincere Raga, è un video per farmi perdonare dagli scherzi che ti ho fatto E tutti i soldi che ho speso Bravo Allora, vai, vai Forse ci siamo capiti E dai, e dai Allora, io direi Dai, dai, facciamo le kill, vai Vai, io mi butto a Questa sera voglio proprio spolparti bene bene Vai Eh, ma devo essere Eh, io non sono tanto bravo Vai, vai, che ce la facciamo Vai, vai Vado a lander 10 euro mi darai 10 kill 10 kill, dici che faccio Vai, vai Ci proviamo, ci proviamo Vai, Simo Vai Vai, ok Let's go, let's go, raga Dai Atterriamo lì Eh, atterro lì Dobbiamo luttare prima Ah, calmati, oh, ma sei aggitato Sono aggitato perché Vuoi i soldi, eh Arrivano Dai, vai Vabbè, sono un euro a kill Non è che non ti immagina un patrico Prova dietro di là Che magari c'è qualcuno, dai Attento, eh Vai, vai, vai Attento, attento Oh, non c'è nessuno ancora No, no, no Sono un pochettino scomodo messo così Però va bene, va bene Un pochettino scomodo Non hai il massimo della comodità questa posizione Dai, dai Ok Dov'è che? C'ho il mio braccio sulla tua costola Eh, vabbè, dai Va bene, va bene Let's go Un bel drink E vai, picchia giù duro Vai Ammazza tutti Ok Non devo ammazzare ancora nessuno, papà Stai calmo Vai Ok, cestino qua Dobbiamo cercare qualcuno Ma perché non c'è nessuno? Aspetta, calmati Ho già passato un minuto Eh, mi Non è Gli avversari Perché possiamo stare qua tre ore? No Dai Ok, vai Ma perché non arrivano? Si sentono Ssss Senti i rumori? Sì Si sente qualcuno? Eh, già Si sente qualcuno Sarà il temporale che c'è fuori Ma non c'è nessuno Qua c'è una cesta forse No, non c'è che sfiga Ma c'è la neve ancora qua Ancora inverno Cos'è successo? Cos'è? Aspetta Dai Cos'è sta roba, papà? Cosa? Ma che ne so cos'è che è Boh, raga Cos'è successo, lol? Va bene, andiamo Uh, bella questa? Si Dai Ma non c'è nessuno Eh, ma devi starti calmo Cioè io non è che li posso inventare gli avversari La nazione Pensavo di guadagnare qualcosa qua Non ci arriva nessuno da ammazzare Là c'è un Ah Sì, c'è un container Cioè non c'è dentro nessuno A me lo ce ne fossero dentro 10 Li facciamo fuori 10 euro Ma do Allora Dove è che è? Dai Sto pc sforna un'aria calda Eh, eh Sei qua con la Con la Staccato Eh, vabbè, pioveva oggi Eh Vai così Vai Proviamo ad andare a pushar qualcuno Eh, pusha, pusha, pusha Devi killarli, mi hai detto Ogni kill un euro Dai Impegnati Fai qualcosa Raga, giuro, mi sta mettendo ansia Mi sta mettendo, mi sta mettendo ansia Quando mi freghi i soldi Però non ci metti ansia tu Adesso che me le devi dare Voglio vederti Non c'è Un cane di nessuno Non c'è in giro Tutto Dov'è che sono? Ma sto tutti in casa Perché c'è inverno Fa freddo No papà Non funziona così Eh, sì Ecco, forse uno No, no Dai Mi toglie Sto morendo di caldo Fa un caldo devastante qua Mamma Tiralo via Tiralo via Sì Ma Che cos'è che hai sul braccio? Cosa? Ma cos'è sta roba? No, vabbè Niente Come niente? Vai andiamo avanti a giocare Fammi vedere che cos'è che hai su Niente Ho fatto Fammi vedere Ho fatto un piccolo Sai il lama di Fortnite? Non volevo dirtelo Però Mi piacciono tanto Me ne sono fatto uno Ma come te ne sei fatto uno? Aspetta Ah, mi fai male così Sei matto tu No, la pellicola Cos'è che ti sei fatto? Mi rovini il tatuaggio Ma sei matto Ma fammi lo rovini? Chi t'ha detto di farlo? No, no, no Tira via quella plastica Tirala via Tira via, tira via Chi t'ha dato il permesso di farlo? No, papà Allora T'ho detto che Ma stai scherzando un tatuaggio tu Papà Allora Ho scelto io di farlo Sono maggiorenne Non ti ho detto che tu i tatuaggi non li puoi fare È venuto bene questa cosa Cioè È uguale Ma chi se ne frega? È uguale Ma stai scherzando fare un tatuaggio? Senti Guarda Ma chi se ne frega? Eh papà Ma chi ti ha dato il permesso? Eh vabbè Ho Ho preso l'iniziativa Ma chi? Mi piacciono i lama Ho capito Ma prima di farsi una roba sulla pelle Ma stai scherzando? Vabbè ora è fatto Con tutti che problemi Che possono avvenire Non ci posso tornare indietro Ma è fatta Mi hai anche strappato la cosa Adesso mi verrà un'infezione Ma basta Ste cose qua Simone Ma anche questo qua Ma non ti piace? Ma chi se ne frega? Se mi piace un tatuaggio Non devi farli Adesso come si fa? Tirarlo via sta roba Cosa fa? Mi strappo la pelle? Ma guarda Ma guarda Papà Simone Potevi far Guarda Siamo proprio arrivati adesso al massimo Mi hai rotto la pellicola Ma chi se ne frega? Io ti rompo la testa Hai capito? Calmati Calmati È uno scherzo anche questo È uno scherzo Ma come è uno scherzo? Non viene via perché l'ho fatta con la cosa indelebile Però è uno scherzo Cioè è uno scherzo Ma va a dormire Va ancora Basta Ma la vuoi smettere? Questa è fatta bene Questa Sono un grande Questo È bellissimo Io me lo voglio far seriamente Sto lama È bellissimo Tu prova a farlo seriamente Simone Che io ti faccio Sai dove te lo faccio il lama? Qua in fronte ti faccio il lama Ti faccio andare in giro Con il lama sulla fronte Se ci provi a farlo Porca miseria Ma non è possibile Tutte le volte Sto Ma È proprio da matti Non so perché Ho immaginato la scena di me Con il lama sulla fronte E mi ha fatto ridere Ma basta Guarda Sono belli il lama Ma sì Ma chi se ne frega Ma sono più pazzetti Ma uno si deve mica fare il tatuaggio Di furgato sul braccio adesso Scusami se a me piace fortemente Ho il diritto di farmelo Ma smettila Va Si è incazzato un po' tanto Eh sì Ciao Buonanotte Andiamo a vincere la partita E vincere sì Tanto mi hai fatto solo Incavolare Non hai vinto un fico secco No ma quello Non ho ammazzato neanche uno E mi ho fatto solo Prendere rabbia Ancora un'altra volta Basta Io non ci gioco più Basta Non vengo qua anche più Basta Non mi interessa più niente Guarda Sì ma A parte che papà Cioè Scusa me l'hai strappato Con Me l'hai strappato Con una cattiveria in mare Cioè ma se fosse Ce l'avevo Mi rompevi Io non ne posso più Sinceramente Ma ha scorticato Adesso basta Siamo proprio arrivati Non al dolce Alla frutta ormai Hai capito? Non mi voglio neanche più Di guardarti Guarda No vabbè Tanto la vinciamo Eh sì la vinciamo Buonanotte Ma perché non credi in me? Eh sì Oh c'è qualcuno Sì Almeno Almeno un euro Ah ma magari Non sbagliare Si fa fuori lui Questo Non che noi lo facciamo fuori Sì pa C'è di un'autostima Dentro di te Che guarda Giurami Mi viene voglia di Pre... Ecco giù Da mi spara Dov'è che è? Ma non c'è ancora nessuno È mezz'ora che giriamo in giro Oh con calma Ah mi sparano papà Eh mi sparano papù Spara papà Ma non c'è dentro nessuno Sì è lì dietro Lo vedi Mannaggia te Ascoltar te però eh Perché non c'è dentro nessuno Ma con lo vedi Che è là Ma sei mio Ma dov'è che è? Eccolo lì Eh allora l'hai visto Perché non riesce a prenderlo? Allora Ma se fosse tutto facile Come dici tu Cioè a quest'ora L'avrei già anche Provare a me Magari lo prendo Sì sì certo Non è che impugnare una tastiera A me dai due di io Non uno Guarda Guarda che mi puscia Guarda mi ha pusciato Mi sta pusciando Dove dire pusciare Mi sta attaccando E tu attacchi lui Lui attacca te no? Sei un genio Mi ha ucciso Non ci posso credere Ma com'è possibile Dai quanta vita c'ha? Ma non sei Cioè non sei riuscito Neanche a farne uno 43 di vita Ho capito Ti sei fatto pure ammazzare Faccio cagare Mamma mia Ragazzi Vai qualche corso di Di fornite Ma cosa ti ha di corso di fornite Allora ragazzotti Allora allora Siamo arrivati alla conclusione Anche di questo video Vi ricordo raga Di lasciare un bel like Se vi è piaciuto questo scherzo A mio papà E di iscrivervi al channel Mi raccomando Al canale Mi raccomando Vi lascio in descrizione Il mio link Di instagram E anche il suo link di instagram Andate a seguirlo E andate a seguirmi Mi raccomando Spolliciatevi in un post Condividete E noi ci vediamo In un prossimo video In una prossima live Bella ragazzotti In questi giorni Sto facendo due live al giorno Pomeriggio e sera Quindi raga Vi aspetto sempre Bella boys E inoltre Codice supporto Un creatore Rimodigno Nello shop Mandatemi le foto su instagram Bella guys Ciao ragazzi